Difficile. Ho notato l'assolo Gary Primic. Ma sai perché? Perché in realtà quando io comprai questo disco di Gary Primic che neanche sapevo chi fosse. E la prima volta che sentii questo brano fu da un CD che comprai da questo armonicista. Perché ricordo che quando iniziai veramente non c'era niente. E io non sapevo chi fosse, perché non c'era internet per sapere chi era. Era questo armonicista pazzesco, cioè che faceva queste cose belle, hot style, eccetera. E poi se ne uscì con questa versione di Caravan meravigliosa. So che su queste sedie sono stati, ci sono stati colleghi, tra l'altro amici, cromatici, bravissimi, che ho già visto, ho avuto il piacere di vedere, che tra l'altro suonano benissimo, sono bravissimi, cioè prendono dalla cromatica proprio tutto quello che si può prendere. Però fondamentalmente parliamo di quello che facciamo noi facciamo i busker, no? Noi fondamentalmente andiamo a suonare e suonando dobbiamo raggiungere uno scopo, che è quello della sopravvivenza. Fondamentalmente cosa significa fare busking? Significa sopravvivere, significa fare della musica o di quello che sai fare, che può essere qualsiasi cosa ti venga in mente, qualsiasi arte, qualsiasi cosa tua, il tuo lavoro. E però devi investire per forza sulla tua passione, farlo bene, in modo che le persone vedano quello che tu stai facendo e ti riconoscano un tributo. Però tu comunque ti affidi. È più difficile fare basket. È meritocratico, nel senso che è importante per te, perché se tu dopo che fai busking per un po' di tempo vedi che non ce la fai, che non riesci a guadagnare magari i soldi che ti riescono magari dopo 2 ore non raggiungi qualche spicciolo, te la fai qualche domanda, sto sbagliando qualcosa. E non sempre è un discorso che suono male o non suono, probabilmente stai sbagliando con il vero senso del fare musica, con la comunicazione, cioè trasmettere qualcosa. Perché fondamentalmente, allora io mi trovo nel nostro spettacolo busking a usare la cromatica e il violino, strumenti che io non potrei suonare dal vivo, no? Cioè non potrei mettermi a fare un concerto di cromatica o un concerto di violino. Però se trovo quel brano, quelle 4 cose che posso fare, che sono belle e che servono alla cosa della serata. Ma come si fa a sopravvivere da base? Guarda, facciamo una cosa, parlo prima io e poi però do la parola al maestro che lo ha fatto veramente, quindi può dire si può fare. Io l'ho fatto per brevi periodi, però ho avuto anche modo di vivere a contatto di gente che lo fa da tutta la vita. In realtà il segreto è proprio quello, cioè tu devi investire sulla tua arte e soprattutto sul modo di comunicarla alle persone. E questo detto così alla grande. Fondamentalmente la cosa bella è questo, è una specie di banco di prova. Tu quando fai busking fondamentalmente metti tutta la tua arte, tutto quello che sai fare e lo fai vedere alle persone. Le persone che passano non sono un pubblico, non sono lì messe a sentirti, loro stanno andando da una parte all'altra, tu sei un ostacolo a quello che stanno facendo nella loro vita, un ostacolo che però magari li fa fermare e gli fa dire ma forse c'è dell'altro, cioè se gli arriva qualcosa e gli arriva quel qualcosa che gli fa mettere le mani nella borsa, prendere 10 euro, 5 euro, 1 euro, 50 centesimi e metterli nella... Tranne in Italia, diciamo. Anche in Italia si sta muovendo. Noi in realtà per la nostra esperienza in Europa è una cosa molto più vissuta. E invece tu come l'hai vissuta e come la vivi? Allora io l'ho vissuta in modo molto pratico, cioè a un certo punto ho trovato l'esigenza di fare qualcosa nella mia vita anche per sostenermi economicamente. C'è stato un preciso processo che mi ha portato. Devi ringraziare me. Il preciso processo sono stato che io. il papà non ha dato la paghetta. Bravo. Da questa cosa è nato un figlio che adesso suona. Io sono andato a vivere fuori, io sono di Reggio Calabria e a un certo punto per motivi vari sono andato a vivere fuori nel nord, no? Sai dove al nord dove si lavora. Sono emigrato, sono andato a Torino. E allora lì ho detto, hai visto, sono arrivato qui. E mo? C'era stata tutta una discussione, no?
io già suonavo, facevo le mie seratine, ma non era ancora, la musica non era ancora una cosa che avevo preso veramente con il piede giusto, che ci avevo creduto davvero. Suonavo. A un certo punto me ne sono andato e ho detto ok. C'era stata tutta una discussione con lui nel quale mi diceva io non ti potrò aiutare, io non potrò fare, io lo so ma devo andare lo stesso, Luke, sai, no? io sono tuo padre. Sì, Fondamentalmente lui voleva seguire la sua strada e io io gli dissi va Ha detto che vita di bene. merda, scoraggiamolo. No, io ho detto va bene, vai, però non posso, non ti darò nulla. Vai. Vabbè, ci sono parti. diverse versioni. Vai, casomai torni. In ogni caso, la cosa importante qual era? È che io me ne stavo andando e non avevo chiaro in mente che cosa avrei fatto, me ne stavo solo andando. Comunque, in quella maniera ero aperto a qualsiasi tipo di possibilità. Allora a un certo punto ho detto ok, dovrò pagare l'affitto, dovrò pagare questo, dovrò pagare quello, dovrò lavorare. Che so fare? Che so fare? So suonare un Bah, pochino la so chitarra. suonare la chitarra un po', no? So suonare l'armonica, che da tempo che la suono, so cantare. Magari mi invento qualcosa, sì, tipo, ecco, una valigia di cartone mi farà la batteria, come si... Bene, e ora dove vado? Andare al locale, qua al teatro, vado in strada. E là è aperta, è Quindi per tutte. Diciamo è il per principio è tutti. stato abbastanza semplice. Un processo proprio È così, stato un iter. quello vero. Ma si è arrivato a un punto cruciale però, nel momento in cui sono arrivato in strada per la prima volta, cioè, comunque quando ho cominciato a farlo davvero, Quando hai preso il coraggio di, diciamo, mi sono ti messo sei in messo gioco, in no? gioco. Sono messo in gioco da solo, così, sono io, Fabrizio Canale, one man band e adesso arrivo nel mondo. E l'ho fatto ed è stato bello perché ho preso più confidenza di me stesso, ho imparato a cantare, ho imparato a fare tante cose e soprattutto ho capito che potevo fare della musica, che era la cosa che finora mi aveva dato più entusiasmo nella vita, potevo fare il mio mestiere e quindi ero a posto. Ovviamente era una strada ancora in salita, perché it's a long way to the top if you wanna If you rock wanna and roll. rock and roll. Yes. Ma i primi passi erano così, è come se avessi visto la luce. E la strada era lì, per me. E la gente ha cominciato ad apprezzare, piano piano, ho imparato anche i trucchi del mestiere e via. Ma in realtà anche lo spettacolo che fai in strada è uno spettacolo che tu componi con un repertorio, perché alla fin fine quei 20 minuti te li crei in 20 minuti, puoi creare una vasta rosa, soprattutto se lavori molto bene, ad esempio con lui, ad esempio alcuni pezzi sono uniti oppure ci sono delle soluzioni diverse, cioè più o meno in 20 minuti, mezz'ora ti facciamo vedere un po' una rosa più o meno. Però è vero, io iniziando dai club per me è stato abbastanza, diciamo, una scoperta il fatto della strada, però è stata una cosa che ho voluto io, nel senso, dopo aver fatto tanti anni nei club, anche lavorando nei festival eccetera, alla fine ho sentito il bisogno di andare. C'era lui che aveva appena iniziato a suonare la dobro e io col mio chitarrista non riuscivo a fare un duo blues, perché lui era prettamente un chitarrista elettrico. Invece lui si interessava a questi suoni, eccetera. Allora ho detto, perché non ci facciamo un duo? Abbiamo iniziato a fare un paio di seratine. E poi ho detto, no, ma dobbiamo vedere come va nella strada. E quindi feci una domanda al Ferrara Basket Festival, perché che è un festival molto bello, molto grande. In Italia è, penso, il più grande. Tra l'altro è, a differenza di tanti festival in Europa, è quasi del tutto rivolto ai musicisti, ci sono un 70% di musicisti, quindi per noi Quindi avete iniziato là, diciamo, abbiamo iniziato là, prima che lui partisse in realtà, quindi abbiamo iniziato insieme e lui già e usciva subito dalla tradizione, diciamo. No, ancora prima. Era un primo esperimento, infatti io ero giovanissimo. Era un primo esperimento, lui poteva avere 18 ok. anni, 19 anni, quanto è andato poi Infatti via. questo primo esperimento che fecimo ci È colse stato del tutto impreparati. bestiale, perché proprio è stato come sbattere i denti subito, cioè ti rendi conto, cioè quando sei lì dici ok, ora mi faccio tu, ti arrivi con le tue cose. Noi avevamo i nostri amplificatorini, un Pignose e un 5 watt della Roland, inesistenti, ma soprattutto non avevamo l'esperienza, cioè arrivi là, dici ok, ora noi ci facciamo il nostro spettacolo, la cosa bang, 1000 difficoltà che non avevi neanche immaginato, tipo ad esempio prima Gli di agenti tutto, atmosferici, esatto, il gli agenti disinteresse. atmosferici, il disinteresse della gente, Ah. il fatto che devi fare, insomma, è un macello. Io ti posso dire solo che dopo aver fatto strada, che è quella cosa che ti permette, che ti costringe
a lavorare veramente con la gente, a comunicare sia con gli sguardi che con quello che con i suoni, con tutto, con i tuoi movimenti, li devi convincere a vedere qualcosa, a fermarsi, perché stanno andando da un'altra parte.